Guarda come fuori i gabbiani. Scappano, guarda come scappano. E chi si fanno a Burtillovo secondo me? Quindi resta appiccicato praticamente sta cosa pure la notte. Notte giù. Notte giù. Secondo io. Va bene. Stiamo fare una scena di film dell'orrore praticamente. Vabbè. Però uno che sarà l'aquila, così che fa. Questo è